ciao ragazzi oggi andremo a vedere come cambiare le icone delle vostre applicazioni sul vostro iphone l'importante che abbiate installato ios 14 non andremo a cambiare le icone native ma andremo a creare un comando che aprirà poi l'applicazione quindi non sarà un vero e proprio cambiamento come si può fare su android ma diciamo una sorta di comando rapido con l'icona che sceglierete voi quindi apriamo la nostra applicazione comandi che già installato di base dentro i vostri iphone e premiamo il più in alto a destra facciamo aggiungazione scegliamo scripting apri app clicchiamo su scegli qui possiamo scegliere l'applicazione da aprire instagram in questo caso clicchiamo su avanti scegliamo un nome da mettere al nostro comando qui vediamo che cliccando sul comando il comando funziona ora clicchiamo sui tre pallini bianchi poi di nuovo sui tre pallini blu andiamo a premere aggiunge home cliccando sull'icona viola come vedete possiamo andare a scattare una foto a scegliere la foto a scegliere un file io faccio scegli la foto e scegli quella di di caprio faccio aggiungi in alto a destra fine fine di nuovo ecco ora abbiamo creato il nostro comando di cui abbiamo cambiato l'icona spero che questo tutorial vi sia stato utile a presto iscrivetevi